Giovedì 11 aprile, buongiorno Sicilia, da Michele Cucuzza e da Angelo Gagliano. Oggi parleremo di sicurezza ferroviaria grazie all'intervento della polizia. Riscopriremo una pittrice cremonese morta a Palermo nel Cinquecento, Sofonisba Anguissola, e poi ancora parleremo di ospitalità diffusa nel versante Etna Sud. Ma prima di tutto le notizie del giorno. C'è stata una nuova strage al largo di Lampedusa, sono 9 le vittime in un naufragio avvenuto in acque maltesi, tra i morti anche una bimba e un migrante. Fra i 23 superstiti soccorsi dalla Guardia Costiera è morto al poliambulatorio di Lampedusa. Il bilancio purtroppo potrebbe ancora aggravarsi dal momento che ci sono 15 dispersi. Dalle prime testimonianze raccolte sul barchino viaggiavano in 46 partiti da Sfax, la Tunisia. Adesso lo sciopero generale di oggi di CGIL e UIL contro le morti sul lavoro per denunciare la mancanza di sicurezza di molti cantieri e impianti. Il disastro di Suviana ha coinvolto direttamente la Sicilia perché la vittima più giovane era siciliana, appunto, di Sinagra nella provincia di Messina. Vincenzo Franchina, 36 anni, sposata, aveva un bambino di appena 3 mesi. Ricordiamo il bilancio complessivo: 3 morti accertati, 4 dispersi, dei quali si dispera naturalmente di poterli ritrovare, e 5 feriti. A Catania oggi ci sarà un'iniziativa in via Garibaldi, angolo via Sacchero, alle 10 sarà deposta una corona d'alloro per ricordare 2 vigili del fuoco morti sul lavoro nel 2018. Giorgio Grammatico e Dario Abbiamonte sono morti nell'esplosione di un'abitazione. Un siciliano come tanti, scappato dalla Sicilia per lavoro. Una persona educata, schiva, di poche parole, gentilissimo e soprattutto un grande lavoratore, così come lo ricorda Sinagra nel Messinese. Vincenzo Franchina, perito industriale, una delle vittime dell'esplosione della centrale idroelettrica di Bargi al lago di Suviana, sull'Appennino bolognese. Aveva 36 anni, sposato da 1 anno e padre di un bambino di 3 mesi. Vincenzo e la moglie, infermiera al Gaslini, originaria di un paese vicino Sinagra e Raccuia, avevano lasciato la Sicilia in cerca di certezze. Vivevano a Genova, nel suo paese d'origine. Oggi è un giorno di cordoglio, nessuno vuole parlare, la famiglia che vive in contrada Muninazzo si è chiusa nel silenzio. Il sindaco Nino Musca, che ha sposato la coppia appena 1 anno fa, proclamerà il lutto cittadino. Tutti siamo particolarmente sconvolti, pensiamo la famiglia lo è in modo particolare, ma famiglia di grande dignità, di persone particolarmente educate, di persone particolarmente lavoratrici, per cui è una mattinata terribile. Oggi parlare a distanza di poco più di 1 anno con un bambino di 3 mesi, parlare di questa situazione è davvero angosciante. Intanto si aggrava il bilancio della tragedia con Franchina. Sono morte altre 3 colleghi, in 4 risultano dispersi, 5 sono i feriti ricoverati in gravi condizioni per le ustioni. Secondo un testimone che ha raccontato di aver visto le fiamme della centrale elettrica Enel Green Power del lago di Suviana, si è scatenato l'inferno intorno alle 14:30 di ieri, quando una turbina è esplosa all'8° piano sotto lo zero, causando prima un incendio e poi l'allagamento del 9° col crollo di un solaio. Il ministro per la protezione civile Nello Musumeci ha inviato sul posto un team per rafforzare il coordinamento delle strutture operative impegnate nei soccorsi. La crisi idrica nella nostra regione: a Palazzo d'Orléans si è insediata la cabina di regia, è una struttura operativa coordinata dal direttore della protezione civile siciliana Cocina, che dovrà coordinare gli interventi per fronteggiare l'allarme siccità, appunto. Si è insediata a Palazzo d'Orléans la cabina di regia per l'emergenza idrica istituita dalla Giunta regionale di governo su iniziativa del presidente della regione Renato Schifani. La struttura è guidata dallo stesso governatore e coordinata dal capo della protezione civile siciliana Salvo Cocina. Erano presenti anche gli assessori all'agricoltura Luca Sammartino e all'energia Roberto Di Mauro. Cosa farà questa cabina è indicato già nei compiti di costituzione. Raccoglierà le esigenze che vengono dai territori, che riguardano tutti gli usi, sia potabile e civile che agricolo, sia industriale che sanitario,
o per la produzione energetica. Potrà contare sui fondi della Protezione Civile Nazionale, che è pronta a finanziare distrallatori portatili, impianti di recupero di acque reflue da destinare all'agricoltura. Potrà attivare pozzi in disuso, scavarne di nuovi, realizzare impianti di pompaggio per prelevare acqua da bacini non accessibili e dar vita ad un sistema di distribuzione con autobotti per tutti gli usi civili, agricoli ed industriali. Possibili anche gli interventi straordinari sulle condotte idriche per limitare le perdite o per collegare fra loro impianti che non lo sono, in modo da poter utilizzare l'acqua di bacini con maggiore disponibilità anche in acquedotti forniti da dighe e bacini esauriti o in esaurimento. La struttura, oltre ai dirigenti generali dei dipartimenti regionali interessati, potrà contare su alcuni esperti. Si tratta di Giorgio Domenico Micale dell'Università di Palermo, Mario Rosaria Mazzola, già professore di costruzioni idrauliche proprio a Palermo, attualmente presidente della Fondizione Utilitas e componente del Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici, Enrico Foti, ordinario di idraulica a Catania, Salvatore Barbagallo, professore di idraulica agraria all'Università sempre di Catania. Adesso è il momento di dare un'occhiata ai quotidiani, cominciamo con quelli siciliani con Angelo Gagliano. E vediamo la prima pagina subito del giornale di Sicilia, al voto con l'aiuto del boss. Questo è il titolo scelto. Mimmo Russo nelle campagne elettorali avrebbe goduto dell'appoggio del mafioso Seranella. A lui diede incarico di affiggere i suoi manifesti e distruggere quelli degli avversari. Nell'inchiesta sull'ex consigliere comunale, ora in carcere pure il suo supporto all'affare ippodromo. Non possiamo perdere un uomo come lui. Queste dunque le frasi virgolettate, poi il retroscena, quell'assalto fallito al piano regolatore, ma ci sono anche altri arresti. Ieri Giovanni Palazzolo di Carini, imprenditore arrestato, ricicla per la cosca, questa l'accusa degli investigatori. E poi la fotonotizia, come vedete, Suviana, lutto pure in Sicilia, dopo l'esplosione si cercano ancora i dispersi nella centrale idroelettrica, nella tragedia ha perso la vita anche Vincenzo Franchina, 35 anni, di Sinagra, padre da appena 3 mesi. La protesta dei sindacati, oggi sciopero, manifestazione a Bologna, l'inchiesta punta sui subappalti. A proposito di siccità, ne abbiamo appena parlato, eccolo qui il titolo: insediata la task force, si punta a recuperare i pozzi. E poi la notizia di cui ci siamo già occupati in apertura: migranti, ci sono stati 8 morti in acque sarmaltesi. Il Parlamento intanto europeo approva il nuovo patto. E lasciamo a questo punto la prima pagina del giornale di Sicilia, siamo invece alla Sicilia di Catania con 2 fatti in primo piano. La libertà religiosa, c'è il monito della Colle, l'avviso al governo, in arrivo il decreto del ministro dell'istruzione, materiale in difesa della scuola chiusa per il Ramadan, quindi continua ancora questo duello a distanza fra il Quirinale e il governo. Poi fotonotizia con Lago di sangue, piuttosto forte questo titolo scelto dalla Sicilia questa mattina. Nessuna speranza di ritrovare in vita i 4 operai dispersi nella tragedia in Emilia. Tra le vittime un siciliano, papà da 3 mesi, sotto accusa il sistema dei subappalti. E ancora altre notizie. Il DEF svolta debito nel 2026, conti aggiustati in 7 anni. E ancora le altre notizie: altra tragedia in mare, patto di migranti, l'Unione Europea dice sì, nessun paese sarà più solo, ma però in questa situazione l'Italia si è divisa in aula. C'è poi un SOS che arriva da Catania, riguarda l'allarme suicidi in carcere, in 4 mesi già 30, commissione di inchiesta. E a Caltagirone c'è stato un tragico incidente domestico, esplose una pentola a pressione, è morta una donna pakistana. Questo per la cronaca. E allora cerchiamo di avere altre notizie a proposito di quanto accaduto. Questa tragedia, l'ennesima sul lavoro, siciliana, la vittima più giovane, Vincenzo Franchina, 35 anni, era originario di Sinagra, centro sui Nebrodi, con la famiglia viveva in Liguria. Il sindaco, lo sposato, l'abbiamo appena sentito, era un uomo di rara gentilezza. Operiamo sempre al limite. Le squadre dei Vigili del Fuoco e racconto di un soccorritore già intervenuto per la tragedia della Costa Concordia sono posti in cui non vorresti mai essere, il racconto anche dei soccorritori. E poi l'allarme che abbiamo sentito, e lo rivediamo dalla prima pagina: carceri, 30 suicidi in meno di
di 4 mesi. Allarmante il quadro disegnato dai vertici della Camera Penale di Catania, che sollecitano la costituzione di una commissione di inchiesta sulle condizioni penitenziarie. Ancora restiamo sulle pagine interne della Sicilia con intanto la celebrazione della festa della fondazione della polizia, l'anniversario 2500 le denunce, questo è il resoconto. Il questore più che i numeri ha voluto portare emozioni sul palco del Bellini, e intanto però dalle carte emergono altri particolari: l'ascesa degli Arena, siamo all'inchiesta di qualche giorno fa, terzo capitolo, la storia criminale del clan decapitato con il blitz, per l'appunto terzo capitolo. Parliamo anche di agricoltura. La Confagricoltura detta il decalogo contro la siccità e la crisi economica, si è insediata, avete visto, la cabina di regia, ma intanto c'è questa emergenza da affrontare. Dighe da completare, abbattimento dei capi e dissalatori fra le proposte concrete che vengono praticamente avanzate da Confagricoltura. E poi siamo adesso alla prima pagina di Repubblica Palermo. Vedete, il titolo è piuttosto forte: la buffata dei megastore per Russo, il capopopolo, un super testimone ai magistrati, buste con centinaia di migliaia di euro per accelerare le pratiche, il ruolo di Achille Andò, il massone invisibile di cui un pentito aveva parlato già 25 anni fa. E ancora altre notizie, come vedete, l'inchiesta, quelle acrobazie malavitose con il figlio del killer di mafia, e c'è questa fotonotizia, vedete Russo in prima fila in questa manifestazione assieme a dei lavoratori precari. Verso le europee Orlando abbraccia i Verdi, me ne vado dal PD, è un circolo di capi corrente, queste sono le sue parole, ma ci sono anche le risposte piuttosto forti poi all'interno di Barbagallo. Il caso macchinari dell'era Covid inutilizzati alla CTO, i primari dateli a noi, praticamente sono fermi, servirebbero certamente per aiutare gli esami anche diagnostici nei laboratori degli ospedali. Vediamo qualche cosa in più sull'inchiesta che ha portato all'arresto di Russo, assessori vicini al capopopolo arrestato, i legami tra Russo e la giunta La Galla, il politico finito in manetta, sponsor di Alaimo che detiene la delega al bilancio. Il vice sindaco Cannella gli propone un ruolo da dirigente in Fratelli d'Italia. Allora abbiamo visto questo botta e risposta tra Orlando e Barbagallo, vediamo. Orlando corre con i Verdi e firma il divorzio con il Partito Democratico. Circolo di capi corrente, Barbagallo che spocchia, questa è la risposta. Un messaggio su WhatsApp sancisce la rottura, il partito di Elly Schlein e un'alleanza per conservare posizioni di potere. Insomma, l'ex sindaco di Palermo non le manda certamente a dire. E poi c'è un'iniziativa di autofinanziamento che si svolgerà a Taormina e Cateno De Luca il protagonista. Una cena elettorale da 1.000 euro a testa, quindi insomma gli invitati saranno chiamati a mettere sul tavolo 1.000 euro. E ancora, l'abbiamo visto dalla prima pagina, le macchine dell'era Covid sono inutilizzate al CTO, c'è adesso un SOS dai primari ed esperti, servono, datele a noi. Appello alla Regione con 33 firme. Gli strumenti utili anche per la diagnostica sono della Protezione Civile. Il capo si giustifica pronti per l'emergenza. Questa è la situazione che viene fuori da questo nuovo momento di difficoltà. Sempre sulla prima pagina, sulle pagine interne di Repubblica, facciamo riferimento anche agli Atenei, alla situazione che c'è anche a livello internazionale. C'è un dossier Atenei, il caso Israele, niente stop agli accordi, la ricerca e confronto. Anche i collettivi studenteschi siciliani chiedono di sospendere i rapporti, i rettori e prof non ci stanno, sia gli scambi, porte aperte ai palestinesi. Insomma, c'è sempre questo motivo di contestazione, di protesta che arriva dalle università. E adesso siamo anche alla Gazzetta del Sud, che ha
Intanto in primissimo piano la vicenda del giovane operaio siciliano morto in questa ennesima tragedia sul lavoro. Vincenzo era papà da 3 mesi, pochissime speranze per trovare in vita i 4 dispersi, c'è rabbia e anche le polemiche, la strage nella centrale di Suviana, dolore e incredulità a Sinagra per la morte del tecnico 36enne. Poi l'altra notizia importante che c'è sulla prima pagina stamattina sulla Gazzetta del Sud: Di Salvo si dissocia da Cosa Nostra, c'è un nuovo pentito e il boss di Barcellona, attualmente al 41 bis, si trova nel carcere di Sassari. Una decisione clamorosa, ha chiesto di parlare con il procuratore Di Giorgio e quindi insomma probabilmente rivelerà, darà le sue conoscenze ai magistrati. Restiamo sempre però a Messina, un tour privato, il viaggio parte da Messina, oggi il lancio nazionale dell'iniziativa voluta dal Garante tra Ateneo e la stazione, unendo Sicilia e Calabria, domani l'evento con SES. Al via questa mattina a Messina il Privacy Tour 2024, che è una campagna nazionale di sensibilizzazione promossa dal Garante per la protezione dei dati personali, e quindi alle 17:30 alla stazione centrale c'è questa conferenza stampa per questa nuova iniziativa. Ci proiettiamo già ai fatti, diciamo, di carattere internazionale, con Biden che sferza Israele, uccisi a Gaza 3 figli del leader di Hamas, subito tregua e cibo, queste sono le richieste del Presidente degli Stati Uniti. L'altra notizia che stamattina campeggia su quasi tutti i giornali: Amadeus verso l'addio alla RAI, sempre più insistenti le voci di un passaggio del conduttore alla 9. La battuta di Fiorello è appena salita al colle per dare comunicazioni, ha scatenato praticamente queste curiosità su quello che sarà il futuro di Amadeus, futuro chiaramente televisivo. Mi fermo qui per la parte, diciamo, regionale. D'accordo, e adesso breve pausa, poi ci saranno i giornali nazionali. State con noi, buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia, rassegna stampa dei quotidiani nazionali con Angelo Gagliano. Allora, Corriere della Sera, cominciamo con la prima pagina centrale, il riferimento evidentemente alla centrale della Enel Green Power di Suviano. Eccolo qui il titolo: giallo sulle cause, scatta l'inchiesta, ancora 4 dispersi, l'ipotesi, lo scoppio di un alternatore, si parlava prima di una turbina. Sciopero e polemica dei sindacati, poi ancora il collaudo fatale, la trappola almeno 9, il dramma sottoterra, Nicolas in salvo, il botto e la fuga, una superstite a raccontare quei momenti drammatici. E poi vedete ci sono le foto dei 4 morti e dei dispersi in prima pagina sul Corriere. Ancora sul Corriere, l'Europa approva il patto sui migranti, contrari il Partito Democratico e la Lega. Von der Leyen, l'Italia non sarà più sola, questa la promessa della von der Leyen. E poi c'è il ricordo, io Paola, una vita, le lacrime di Pagliai, l'attore racconta la compagna scomparsa in questa intervista, riferimento è chiaramente a Gassman, alla Gassman che è stata compagna di vita. E poi in basso, ma non per questo meno importante, a Bari arrestato un ex assessore di Emiliano, l'accusa è di corruzione, quindi diciamo che questa inchiesta a Bari si allarga, magari saranno altre vicende, però in questo momento c'è un po' di tensione attorno al Partito Democratico in Puglia. La strage nella centrale di Suviano, leggiamo anche su Repubblica, allarmi inascoltati, questo è il titolo scelto da Repubblica. A Suviana una tragedia prevedibile, 2 anni di denunce cadute nel vuoto, troppi subappalti per manutenzione e sicurezza. La procura apre l'inchiesta per disastro e omicidio colposo, oggi sciopero generale di CGIL e UIL,
contro le morti sul lavoro e i soccorsi per quegli operai giovani e veterani è stato un inferno. Sì, infatti Bombardieri, il segretario generale della UIL, ha detto che la UIL aveva fatto più volte, lanciato allarmi in precedenza, ma inascoltati evidentemente. E poi ancora, vedete, in primo piano, corruzione in Puglia, arrestato ex assessore Alfonso Pisicchio, fedelissimo di Emiliano, è finito agli arresti domiciliari. E poi dal mondo, patto sui migranti, l'Europa si blinda, la destra però è spaccata su questo voto, l'Arizona vieta per legge l'aborto, i repubblicani sono divisi, come per dire insomma che la politica a tutti i livelli, a tutte le latitudini ha sempre dei punti di vista diversi, anche tra diciamo gli stessi partiti alleati e della stessa area. Allarmi inascoltati, e invece ecco. Cosa scrive stamattina la Stampa? Già nel 2022 un rapporto inviato alla magistratura svelava i rischi dell'impianto, per l'appunto, dove c'è stata questa terribile tragedia sul lavoro. Per i dispersi serve un miracolo e poi chiamiamolo operaicidio, questa è la riflessione di Alberto Prunetti. E poi le altre notizie dal Medio Oriente, leggiamo insieme: Raed, uccisi i 3 figli del capo di Hamas, Levi, ma l'esercito di Bibi è disintegrato, così almeno scrivono. E poi c'è un tentativo di mediazione in Svizzera per quanto riguarda la guerra che c'è in Ucraina. La conferenza di pace, Putin però gela l'Ucraina, insomma non ci andrà a questa conferenza di pace. A proposito di diritti, migranti sì al piano dell'Unione Europea, Piantedosi una vittoria, Salvini lo sconfessa, l'Italia lasciata sola. Il contrario di quanto avevamo letto prima. Quindi l'Italia non è più sola, dice la von der Leyen, e qui invece il contrario. E poi attenzione per il debito italiano, vola verso i 3.000 miliardi, il Presidente del Consiglio europeo vede Meloni e apre al rinvio del PNRR. Insomma, c'è davvero da stare poco allegri da questo punto di vista. E poi per la politica, i fedelissimi di Emiliano agli arresti a Bari e a Torino le tentazioni del così fan tutti. Anche a Torino ci sono, diciamo, guai giudiziari. Leggiamo la prima pagina del Messaggero. Parla di migranti, le regole dell'Unione Europea, via libera dell'Europarlamento al nuovo patto tra i 27, solidarietà obbligatoria, impronte digitali per le identificazioni e i rimpatri più veloci. La Mezzola dice fatta la storia. Quindi ci sono punti di vista assolutamente diversi per quello che è stato. Apparentemente sembrerebbe interessante questa cosa, solidarietà obbligatoria. Se vediamo quello che è appena capitato per l'ennesima volta a Lampedusa. Quindi diciamo che bisognerà vedere quanto e come inciderà questo nuovo provvedimento. Corruzione a Bari, 5 arresti, anche un ex assessore, il fedelissimo di Emiliano, ai domiciliari con il fratello, soldi e voti in cambio di appalti. Questo era il sistema. E poi sulla prima c'è questa foto notizia che ci riporta di nuovo alla ultima tragedia sul lavoro. Su Viana ancora 4 dispersi, aperta un'inchiesta per disastro. Ma intanto, a proposito della cronaca, ricorderete certamente il delitto di Aosta, una giovanissima trovata morta in una chiesa sconsacrata. Il presunto killer è stato arrestato a Lione, questo diciamo per la cronaca. E poi una notizia curiosa, magari proveremo ad approfondirla più avanti. Svolta a San Francisco, nelle scuole si torna a insegnare algebra, non è razzista. Noi la studiavamo, è vero? Adesso era diventata razzista. Era diventata razzista, le stranezze evidentemente. Siamo sul giornale che ha un'apertura sulla riforma della giustizia. Stop al sequestro selvaggio di telefonini e computer. È stato approvato il DDL che impedisce gli abusi dei magistrati e perfino i Dem non si oppongono. Quindi ha messo tutti d'accordo questo provvedimento che... anche se ti arrestano ti puoi tenere il telefonino. Nel senso, voglio dire che l'accesso al telefonino viene un pochettino diciamo, reso più complicato per avere i dati, per avere le informazioni da questo punto di vista. Poi il caos di Strasburgo.
Patto sui migranti in ordine sparso, il PD guida l'Eurofronte pro sbarchi, centrodestra diviso, la Lega vota no. No, è al contrario, bisogna poi vedere perché Salvini ha detto l'Italia è rimasta sola, invece, proprio il contrario. Adesso bisogna capire e leggere bene questo provvedimento, Sì. La strage di Suviana, dispersi, poche speranze di trovare dei sopravvissuti. Dal giornale siamo al Fatto Quotidiano, titolo come sempre particolare, idea PD, ridare ai partiti i finanziamenti pubblici, tornare al sistema abolito da Letta nel 2013. Orlando, Sposetti e company, questa è l'idea. L'alibi degli scandali, la sinistra Dem riesuma il testo dell'ex tesoriere, soldi statali e fondazioni, probabilmente per evitare, questa è l'idea, diciamo che ci siano i privati che possono foraggiare e dare soldi per le campagne elettorali e per le attività dei partiti. Poi siamo all'Unità, eccolo qui il titolo, l'Europa vara le nuove leggi razziali, la sinistra si accoda, solo il PD si oppone, questo è il punto di vista. Le chiama razziali? Leggi razziali, sì, del Parlamento dell'Unione Europea al patto di asilo, quindi ci sarà. Dobbiamo studiare bene questa norma. Il lavoro è dignità? No, spesso è morte. Questo è forte, questo titolo, a proposito dell'ultima tragedia avvenuta per l'appunto in questa centrale idroelettrica. Negli USA è sempre Far West, sceriffi, killer e forche. C'è stato un video diffuso nella giornata di ieri con questa sparatoria. Di questo poliziotto. Esattamente, con questo diciamo afroamericano che è stato ucciso. Siamo invece alla prima pagina di Libero, che ha subito in apertura un arresto nella squadra di Emiliano, terremoto in Puglia, Movimento 5 Stelle pronto a mollare la giunta Dem. E poi il titolo principale invece è con una fotonotizia, ecco l'Islam moderato, le donne nel recinto, da Roma a Mestre le foto inquietanti delle celebrazioni del Ramadan, proteste per la scuola chiusa su Maoro, vogliamo una festa nazionale per il Ramadan. E poi la minaccia di Stellantis al governo, aprite ai cinesi, chiudiamo noi la serrata di Tavares per allontanare potenziali investitori. Insomma, la situazione da questo punto di vista non mi sembra per niente tranquilla e serena. Amadeus è pronto a seguire Fazio a 9, l'offerta di Discovery fa vacillare il re degli ascolti Rai. E allora staremo a vedere, seguiremo questa vicenda, che risvolti avrà. Siamo sul Manifesto, il titolo selezioni europee, ecco, incominciamo a capire forse probabilmente di più, centri di detenzione ai confini, più rimpatri, meno diritti umani, con qualche divisione a destra e a sinistra. L'Europarlamento vara il patto di migrazione, Ursula von der Leyen tira un sospiro di sollievo in vista delle urne, in rivolta alle ONG ci sarà solo più sofferenza. Si comincia a capire qual era il problema. E poi Bargi, poche speranze per i dispersi. Andiamo adesso a vedere il titolo dell'Osservatore Romano. All'udienza generale il pensiero di Papa Francesco all'Ucraina, alla Terra Santa e al Myanmar. La guerra è dappertutto, preghiamo per la pace. Queste sono le parole del Papa. E poi sminare anche i cuori. In Cambogia l'impegno della Chiesa nella costruzione di percorsi di riconciliazione e nel sostegno dei sopravvissuti alla guerra. Biden a Netanyahu, tregua unilaterale e più aiuti umanitari. Queste sono le richieste del Presidente degli Stati Uniti. Poi ancora leggiamo la prima pagina della Nazione di Firenze, vedete il buco nero del lavoro, questo è il titolo scelto questa mattina. Bello questo titolo. Quotidiano fiorentino, infatti, eccolo qui il titolo. La stanca liturgia del mai più, l'osservazione che viene fatta, più fondi per i controlli, che poi forse è uno dei temi principali. La centrale elettrica di Bargi è allagata, i sub rischiano la vita per cercare i dispersi. E poi un'ultima prima pagina che ci porta però alla Gazzetta del Mezzogiorno, e sul caso Bari, altri 5 arresti ai domiciliari per corruzione. Sono finiti i fratelli Alfonsino ed Enzo Pisicchio, le manette sono scattate poche ore dopo le dimissioni dall'agenzia
RT. Questo è insomma l'ultima vicenda, l'ultimo scandalo che riguarda questa inchiesta. Per quel giornale pugliese questa è chiaramente una notizione. Infatti c'è l'apertura ci mancherebbe. ed è sulla pagina nazionale proprio della Gazzetta del Mezzogiorno. Ci mancherebbe. Sì, ci fermiamo allora, adesso diamo un'occhiata al tempo e poi dopo parleremo di sicurezza ferroviaria grazie all'intervento importante che è stato fatto in questo periodo dalla polizia nelle scuole di Catania. State con noi, buongiorno Sicilia. Bentrovati da Clara Ventura di Trebi Meteo. Nella giornata di giovedì pressione atmosferica che tornerà nuovamente ad aumentare su tutto il nostro territorio. Avremo dunque tempo stabile e assolato, seppur con un po' di variabilità in mattinata sul medio Adriatico. Bel tempo dunque sulla Sicilia, dove splenderà il sole. Il contesto si presenterà stabile e asciutto, seppur addensamenti compatti si faranno vedere nella prima parte della giornata sul Messinese, con qualche locale goccia di pioggia. Temperature massime diurne con valori compresi tra i 19 e i 22 gradi. Non cambia lo scenario meteorologico nemmeno nella giornata di venerdì, alta pressione dominante che garantirà una giornata ampiamente soleggiata e stabile con cielo sereno al più lievi velature di passaggio. Attenzione ai venti che a tratti si faranno sentire non solo sulle zone costiere ma anche nelle aree interne. Valori massimi diurni che nella giornata di venerdì sfioreranno i 26 gradi. Con questo è tutto, dettagli sull'app di Trebi Meteo. Posso dirti ciò che sento da tempo? Dimmi. Tutti i giorni su Antenna Sicilia alle 12:50 E 19:20? c'è chi la vuole Cotta. Torniamo in diretta, abbiamo due ospiti, siamo molto contenti di averli, il vicequestore aggiunto Giuliano Ciraldo, buongiorno, della sezione della Polizia Ferroviaria di Catania, e Salvatore Silvani che è ispettore della Polizia Ferroviaria, benvenuti entrambi. È importante averli qua perché la Polizia Ferroviaria di Catania ha svolto un lavoro importante per la sicurezza presso i giovani e le scuole, è vero? Cosa avete fatto? Avete incontrato un sacco di ragazzi? Sì, è vero, nel corso di questi primi mesi del 2024 sono stati incontrati circa 1000 studenti. Caspita. Di tutte le scuole del Catanese, siamo stati a Palagonia, a Drano, a Catania, e abbiamo incontrato sia nell'ambito del progetto Incroci sia nell'ambito del progetto Train to be Cool. Allora, cominciamo. Incroci cosa vuol dire? Incroci? Prego. Allora, il progetto Incroci è un progetto di educazione alla legalità. Si fa riferimento agli incroci perché gli incroci è qualcosa di inaspettato che interviene sul nostro cammino, sul nostro spostamento. In tutti i nostri spostamenti ci sono dei pericoli nascosti, che siano spostamenti reali o virtuali come può essere la rete o i social network, ci sono dei pericoli. Giusto. E il progetto Incroci mira ad una valutazione, ad una giusta valutazione del pericolo da parte degli studenti delle scuole secondarie di secondo grado, indirizzato proprio a loro. Avete avuto una, come dire, adesione e interesse soddisfacente? Sì, certo, i ragazzi sono molto interessati al progetto, anche al progetto Train to be Cool che è svolto dal servizio Polizia Ferroviaria. L'altro progetto si chiama? Train to be Cool, ed è rivolto a tutti quegli studenti di ogni ordine e grado, a differenza del progetto Incroci, in cui vi sia appunto una stazione, un passaggio a livello per rendere appunto più consapevoli i ragazzi dei pericoli che ci sono in ambito ferroviario al fine di evitarli o di prevenirli. Beh, certo, perché è un po' in inglese come usa adesso, train to be cool, per stare tranquilli, diciamo. Quindi avete messo insieme i temi della legalità e della sicurezza ferroviaria. Trovo questo estremamente interessante. La legalità poi non ne parliamo, noi qua stamattina abbiamo fatto la rassegna stampa con Angelo Gagliano, insomma, quanta legalità, abbiamo un sacco di problemi. Ma la sicurezza ferroviaria perché è importante parlarne con i ragazzi? Qual era il problema? Allora, la sicurezza ferroviaria è fondamentale sotto vari punti di vista. Spesso a noi capita soprattutto nel passato è capitato ora, molti ragazzi per esempio avevano il vezzo, c'è stato il periodo di fare selfie mentre il treno stava arrivando, quindi renderli edotti, ci sono stati anche delle morti, quindi renderli edotti dei pericoli che ci sono in ambito ferroviario, di spostarsi in maniera consapevole, anche la semplice cosa, non oltrepassare la linea gialla
Sembra una stupidaggine, però le posso garantire che quotidianamente ci sono persone magari intente a parlare al cellulare oppure a messaggiare, che si spostano nello spazio non rendendosi conto di aver oltrepassato la linea gialla. E quindi spesso ci possono essere anche solo treni in transito. E questo, diciamo, renderli consapevoli dei pericoli che ci possono essere all'interno di una stazione, di un ambito ferroviario, fa sì che si possano prevenire ed evitare tantissimi incidenti. Per non parlare poi dell'attraversamento dei binari, di cui, come dire, tutti sappiamo da quando cominciamo a leggere e scrivere, poi in realtà purtroppo qua e là capita ancora, vero? Sì, assolutamente sì. Le macchine, ma anche i pedoni, la maggior parte, l'80% degli incidenti ferroviari, la causa è proprio questa, la presenza indebita di pedoni o di veicoli all'interno della sede ferroviaria, lì dove non dovrebbe esserci. Su questo noi insistiamo, sul fatto di considerare il passaggio a livello chiuso già quando la luce semaforica è accesa e quando il segnale è attivato, non soltanto quando le sbarre se è chiuso sono... è pericoloso anche se il treno non si vede, questo dovremmo capire un po' tutti, anche se ancora non si vede, non si sente il rumore, eccetera. Volevo dire questo, un'altra cosa, non siete stati soltanto a Catania ma anche in altre località, Palagonia, Adrano, dove più o meno? Sì, Palagonia, Adrano, Nicolosi, mi aiuti che... Lentini. Tra poco andremo anche a Siracusa, quindi anche fuori dalla provincia di Catania. Bronte, quindi un'area vastissima ecco perché avete raggiunto 1000 studenti, perché avete coinvolto... Dunque abbiamo detto errori e anche irregolarità gravi, ma c'è anche la distrazione che è uno dei problemi, purtroppo anche con le macchine pare che sia la prima causa degli incidenti, è vero? La distrazione. Sì, appunto, lo ora stare sempre... con questi telefonini non ne parliamo, ma anche prima però, Sì, allora c'è sempre stato questo problema, ora è acuito e aggravato dal fatto dell'utilizzo dei cellulari, che ormai non sono un semplice strumento di comunicazione, ma sono dei PC e rientrano appunto in qualunque diciamo, attività ordinaria del giorno. E quindi rischiano di far distrarre le persone e causare appunto incidenti gravi, sia in ambito stradale, che sono quelli diciamo più comuni, però l'incidente stradale può essere anche lieve, sono al cellulare, sto andando piano, colpisco un'altra macchina, ci fermiamo. Quando invece capita un incidente ferroviario, le posso garantire che l'esito è quasi sempre nefasto. Purtroppo sì. E avete utilizzato anche materiale come filmati, come anche giochi, è vero? Sì, assolutamente sì. C'è un filmato realizzato dal Centro Sperimentale di Cinematografia di Milano che mandiamo all'inizio, e poi dei filmati reali, proprio il circuito di videosorveglianza di un passaggio stiamo vedendo lì sopra? Sì, ecco le foto. Questo è un momento in cui noi portiamo i ragazzi ad interpretare una scena che vedono proprio in quel filmato, dove una ragazza che è stata adescata online è seguita sul treno da questo adescatore. E la ragazza in un primo acchitto prova disgusto, si arrabbia e tira l'acqua in faccia all'adescatore, e gliela facciamo riprodurre come nel filmato. Dopo aver fatto la nostra chiacchierata, diciamo ai ragazzi: adesso riproducete la scena con una nuova consapevolezza della valutazione giusta di quel pericolo, quindi se quell'atteggiamento della ragazza in realtà non ha aumentato il rischio che lei incappasse in un pericolo ancora più grave, e quindi adesso riproducetela con una nuova emozione, una nuova consapevolezza. E dico che questo momento è molto apprezzato, apprezzato. I ragazzi alla fine non vogliono quasi farci andare quando finiscono i nostri incontri, perché... queste davvero sono cose preziosissime, anche perché purtroppo sono i rischi e i pericoli che corrono quotidianamente i nostri ragazzi. Voi avete organizzato poi un ciclo di 9 giornate di educazione alla legalità e alla sicurezza estesissimo, 9 giorni insomma. Sì, sono delle giornate appunto dedicate alla legalità, proprio perché come il Dipartimento della Pubblica Sicurezza diciamo, punta tantissimo appunto sulla legalità e sull'educazione nelle scuole, anche
anche su input del compartimento Polfer per la Sicilia, abbiamo fatto in modo di organizzare queste giornate proprio per puntare sui giovani che sono il futuro, sono i cittadini del domani, e quindi rendere delle persone, diciamo, più consapevoli, più civili, e fargli conoscere anche quali sono i rischi e i pericoli, sicuramente ci aiuterà ad avere una società migliore un domani. E c'è un rapporto, come dire, piacevole, bello con i giovani e la polizia, giusto? Sì, no? diciamo che Vi vedono come un po' degli eroi, no? Durante lo sviluppo del processo, soprattutto nei ragazzi del processo, del percorso che facciamo con il progetto, si vede proprio il cambio anche di atteggiamento dei ragazzi. Magari all'inizio c'è un po' di timore, un po' di diffidenza. Un po' spaventati, cioè una polizia, aiuto. Sì, però alla fine chiediamo un feedback, sono molto soddisfatti, loro stessi ci testimoniano, dice sono molto utili questi incontri perché fanno aumentare la nostra consapevolezza di cose che per la nostra giovane età magari non valutavamo poter succedere o poter essere così rischiose. Non c'è dubbio. E purtroppo tante volte in famiglia di queste cose se ne parla poco e niente, anche per i 1000 motivi che sappiamo di come siamo organizzati ormai in famiglia. Farete ancora altre iniziative di questo genere programmate? Sì, già ne abbiamo programmato una domani a Nicolosi. Ah, domani siete a Nicolosi? Sì, domani saremo a Nicolosi, quindi incontreremo altri studenti, ma da qui fino alla fine della scuola abbiamo il calendario pienissimo fino a maggio. Ci chiedevano addirittura per un incontro a Mascalucia che sicuramente dovremo programmare a settembre con la ripresa delle lezioni scolastiche. Beh, complimenti davvero, grazie per avercelo descritto, sono iniziative importantissime, la legalità e la sicurezza, la consapevolezza che la sicurezza dipende in gran parte da noi stessi, dall'attenzione che poniamo a questi problemi, sono temi enormi, importantissimi. Complimenti quindi al vicequestore aggiunto Giuliano Ciraldo, all'ispettore della Polfer Salvatore Silvani, grazie ancora, buon lavoro. E noi adesso facciamo una breve pausa e poi dopo parleremo d'arte, di arte diciamo rinascimentale, con una artista poco conosciuta ma molto importante, Sofonisba Anguissola. State con noi, buongiorno Sicilia. Eccoci di nuovo in diretta, abbiamo un altro ospite, Francesco Finocchiaro, che è consigliere d'amministrazione della Fondazione Federico II. Occhi puntati su Paternò, perché Finocchiaro? Perché a Paternò il 12 di aprile, questo mese, la Fondazione Federico II sta organizzando un incontro per celebrare Sofonisba Anguissola, questa pittrice cremonese. Sofonisba Anguissola, che uno dice ma chi è? E invece è un personaggio importantissimo, perché? È un personaggio importante, è una pittrice italiana di metà Cinquecento che è nata appunto a Cremona, si è formata con la pittura lombarda e a Madrid. Vediamo là che cosa stiamo vedendo, se lei guarda in alto. Quella è una tavola ce l'ha di fronte, così la Madonna della Raccomandata. La Madonna della Raccomandata è una delle due opere che sono presenti in questo momento nella chiesa di Maria Santissima Annunziata a Paternò. L'altra è la Madonna dell'Itria. La Madonna dell'Itria. Che forse avevamo intravisto all'inizio, magari la possiamo rimandare, perché il nostro ospite stava parlando, era concentrato, giustamente io guardavo le immagini, che sono bellissime. Questo cos'è? Che periodo siamo? È un rinascimento, tardo rinascimento, manierismo. Manierismo. Sì, siamo diciamo all'interno di una cultura che in qualche modo riguarda sia la scuola lombarda che anche per certi versi queste forme d'arte, insomma in qualche modo tipicamente europee. Lei si forma a Madrid, è una ritrattista, vive a Madrid per molti anni e si sposa con un principe, con Fabrizio Moncada, e quindi viene a vivere a Paternò. Questo è il motivo per cui questa
conferenza si realizzerà a Paternò. In effetti Sofonisba è una pittrice europea, Madrid, Cremona, Paternò, Palermo, dove poi praticamente muore. È morta poi a Palermo. È incredibile come in quel periodo che non c'erano i telefonini e non c'era tutta la comunicazione. Assolutamente. Quelli che potevano erano delle elite naturalmente, però erano poi globali quasi. E questo crea una sorta di globalizzazione dell'arte, cioè nel senso che l'arte, poi la contaminazione tra pittura fiamminga, pittura spagnola, avviene proprio grazie a questo rapporto che si instaura tra queste famiglie aristocratiche e nobili dell'Italia. Però l'Anguissola è anche un po' una sorta di capostipite di un movimento delle donne o qualcosa di simile, senza voler forzare. Però, possiamo citare Lavinia Fontana, Sofonisba Anguissola, Artemisia Gentileschi, certamente rappresenta un esempio di arte al femminile, in un periodo in cui sicuramente le donne non avevano grandi spazi, difatti spesso si concentravano su ritratti domestici. Da questo punto di vista l'Anguissola è una novità interessante, perché introduce anche un genere nella pittura un po' più disimpegnato, il sorriso, la spensieratezza nelle opere. In quel tempo era più austera l'immagine che si rappresentava soprattutto nella ritrattistica, quindi lei in qualche modo introduce delle novità. Domani c'è un appuntamento importante a Paternò, è vero? Sì, c'è un appuntamento importante, la Fondazione Federico II e il presidente Gaetano Galvagno stanno investendo in questa direzione, cioè stanno investendo in una direzione di internazionalizzare il più possibile l'attività della Fondazione. Domani avremo Luisa Ruiz, che è la direttrice del patrimonio reale di Spagna, ex direttrice del Prado di Madrid, e avremo anche altri ospiti d'eccellenza proprio per indagare questo campo dell'arte, in particolare queste due opere, ma anche il territorio dove queste due opere sono collocate. In qualche modo l'obiettivo della Fondazione è quello di sviluppare ricerca, di puntare molto sulla territorialità, cioè cercare in qualche modo di valorizzare non solo i beni d'eccellenza, ma anche quelli che potremmo definire le perifericità dell'arte. È importante da questo punto di vista proprio per radicare nel territorio la Fondazione. Mi permetta di complimentarmi anche per il nome Federico II, che è una gloria nostra, ma forse non sufficientemente Io penso che il nome nota. dice già, è come dire, rappresenta in qualche modo l'idea della Fondazione stessa, cioè quella di guardare in un campo molto più largo, proprio nel Mediterraneo. Federico II è una figura che è veramente europea a tutti gli effetti. E quindi quell'apertura veramente straordinaria. Da lì poi nasce il Dolce Sinnovo. Nascono tutta una serie di anche la poesia siciliana, poi, per dire, ecco, in qualche modo, quindi da questo punto quindi di vista. la cultura, diciamo, si diventa moderna, diventa... Era un innovatore, guardava oltre, come dire, Palermo, guardava la Sicilia, guardava il Mediterraneo, guardava l'Europa, ed è, ripeto, un po' l'idea che ci siamo fatti in fondazione, cioè quello di lavorare sulla scia di questo grande personaggio. E la direttrice delle collezioni del patrimonio nazionale, leggo qui, del patrimonio nazionale di Spagna, è un altro personaggione. È un'esperta proprio in sofonisba e nel greco, ed è qui proprio per darci la possibilità di fare un avanzamento nella ricerca. In effetti si è parlato tanto di sofonisba in questi ultimi anni, sono state diverse mostre a Cremona, a Milano, al Museo Diocesano di Catania, ma abbiamo la necessità di fare degli approfondimenti, e gli approfondimenti passano anche attraverso una nuova linea investigativa, che è quella di verificare se la mano che ha dato vita a queste opere non è solo quella di sofonisma, ma potrebbe essere quella di un altro autore molto importante, un giovanissimo El Greco, che passa da queste parti. Quindi questo è quello che sarà in qualche modo indagato. È chiaramente un'ipotesi investigativa per adesso. Un giallo, bellissimo. Un giallo. Dietro la sua storia è un grande romanzo. Ma assomiglia a lei, che è un grande esperto di arte, noi insomma siamo così, siamo studenti, ma assomigliano un po' El Greco e sofonisma. Allora, se guardiamo bene la Madonna della Raccomandata, in particolare i personaggi in basso sulla destra, ci rendiamo, non è questo, è l'altro quadro. Esatto, ci rendiamo conto che l'iconografia, il linguaggio utilizzato in qualche modo ci riporta a un El Greco. Ovviamente stiamo parlando di un El Greco che ancora non è
il famoso Il Greco, ma si possono intravedere. Ovviamente Alfredo Nicodra e Marulli, che sono un po' lo storico dell'arte e il critico d'arte, che stanno lavorando in questa direzione, sono ancora in una fase assolutamente embrionale. Diciamo che dal punto di vista della biografia i punti di contatto possono esistere. C'è un vuoto nella biografia di El Greco, nel passaggio tra Roma e Toledo, e in questo vuoto biografico si potrebbe collocare la presenza a Paternò di questo autore. Adesso, senza voler essere, ma questo potrebbe significare che si sono incontrati in Sicilia? Oppure si sono incontrati probabilmente tra Palermo e Paternò. Ma fantastico! E c'è l'ipotesi che dentro un convento di Paternò, sull'acropolo di Ibla Maior, nella parte alta della città, c'è probabilmente la traccia di un intervento direttamente di El Greco. Che bello, ma lei fa un lavoro bellissimo, perché non è soltanto, come dire, la rivalutazione, la divulgazione preziosa dell'arte, diciamo, che noi abbiamo, ma anche, come dire, questo lavoro di ricerca. Temi intriganti, Come? Intrigante, appassionante, bellissimo. E infatti non a caso avete il sostegno della regione siciliana, dell'Istituto Cervantes, il comune, la parrocchia di Santa Maria dell'Alto, e la fondazione appunto sta lavorando in sinergia con diversi soggetti, perché in fin dei conti è un lavoro anche di squadra che deve essere portato avanti. La ricerca non è mai un fatto personale, la ricerca è un fatto che coinvolge più soggetti. E dovremmo tenerlo presente tutti questo. Poi c'è anche l'Istituto Cervantes di Palermo. Assolutamente, certo, perché il rapporto tra Madrid e la Sicilia è un rapporto molto intenso. In fin dei conti Fabrizio Moncada sposa Sofonisba per procura, ma Sofonisba è a Madrid, quindi la sposa per procura, lui sta qui. Per procura, lei è a Madrid. Mentre lei è a Madrid. I rapporti della famiglia Moncada, che è una famiglia catalana, sono molto stretti con Madrid. Noi spesso diciamo anche Madrid, ma siamo a metà del Cinquecento. Il punto, diciamo, il centro nevralgico della cultura spagnola è Toledo, che è vicino Madrid, quindi ecco quel discorso anche su El Greco. Quindi questi rapporti culturali, familiari, di aristocrazia del tempo sono molto intensi, e diceva lei bene all'inizio, la rete dei collegamenti, cioè noi in questo momento stiamo parlando di Paternò, in questo momento Paternò sembra quasi un piccolo luogo sconosciuto in un sistema molto più ampio. Paternò è sull'asse di collegamento tra Palermo e Catania, quindi i collegamenti, pensate che Sofonisba da Palermo va a Pisa, a Livorno, a Cremona, a Madrid, il marito da Palermo con la nave poi muore a Capri, quindi questi rapporti, Caltanissetta per esempio, no? È un altro elemento dei Moncada, quindi questi rapporti generano contaminazioni culturali. E questo è diciamo il messaggio che vogliamo lanciare anche questo. È affascinante questo, esattamente, perché non andavano con l'alta velocità in giro questi all'epoca. Ed è interessante anche capire dove viveva Sofonisba, questo è un po' quello che cercheremo domani anche di raccontare. Appuntamento quindi veramente appassionante, domani alle 17 nell'ex monastero di San Francesco alla Collina, giusto? Dico bene? A Paternò. Complimenti, grazie anche per la lezione che ci ha dato Francesco Finocchiaro, che è consigliere di amministrazione della Fondazione Federico II, e buon lavoro. Davvero ammirevoli, e anche grazie per averci fatto scoprire o riscoprire Sofonisba Anguissola. Adesso pausa e poi tra poco parleremo dell'ospitalità diffusa nel versante, diciamo, sud dell'Etna. State con noi, buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia, torniamo in diretta e con noi un altro ospite, il sindaco di Mascalucia, Vincenzo Antonio Magra, che è anche presidente del GAL Etna Sud, GAL. Che cos'è? Allora, il GAL Etna Sud è il gruppo di azione locale che si occupa di quelli che sono lo sviluppo di un territorio appunto ampio, che comprende in questo caso 5 comuni del comprensorio etneo, di cui Mascalucia è comune capofila, e che ingloba... E gli altri come sono? Sì, li stavo infatti per dire, sono il comune di Tremestieri etneo, San Giovanni la Punta, Camporotondo e San Pietro Clarenza. All'interno di questo comprensorio, di questi 5 comuni, che riguarda appunto un ampio e vasto territorio, vengono attivate una serie di procedure, già devo dire con sincerità, precedenti al mio mandato elettorale, quindi il GAL nasce
qualche anno prima, diciamo, come istituto tra pubblico e privato, quindi con partecipazione pubblico-privato, e diciamo, trova il suo sviluppo più ampio nell'arco di questo quinquennio, in cui ha fatto veramente delle azioni lodevoli. Di questo ringrazio l'ingegnere Paternò, che poi è il trade union tra quello che è il team che lo collabora e la presidenza, quindi da me rappresentata, con quelle che sono le azioni che si rivolgono al territorio per cercare di portare non soltanto innovazione e sviluppo, ma soprattutto mirare a quelle che sono le tipicità locali, quindi i genius loci di un luogo, affinché si possa approfondire e migliorare quello che è il tessuto sociale, economico, produttivo e via dicendo. Bellissimo questo, il genius loci di un luogo, cioè l'essenza, l'identità di un luogo. Detto questo, ci è venuto in mente di poter mettere insieme, quindi creare una rete, cosa che abbiamo fatto già come esperienze passate, finanziando moltissime aziende, circa un'ottantina, affinché queste si potessero riassumere su un territorio e fare quadrato in sinergia per proporre le attività che potessero dare poi visibilità, sviluppo e progresso, e quindi anche economie, a quello che è l'ambito del distretto del Galles-Etna Sud. Questo attraverso gli stakeholders, che poi sono i portatori di interesse, affinché si raggiungesse un obiettivo, e quindi sia quelle che possono essere case vacanze, B&B, attività produttive, turistiche, nonché filiere dell'agroalimentare come dell'olio, del vino. Stiamo facendo anche un discorso più ampio insieme all'assessorato regionale, che ringrazio, perché abbiamo portato avanti un progetto importante, noi in sinergia con moltissimi comuni che hanno aderito a questo progetto, che è la volontà di creare un polo d'eccellenza di quello che è l'enogastronomia e la viticoltura siciliana. Tengo a precisare che Mascaluci rappresenta uno dei primi vigneti di Sicilia, uno dei primi vitigni di Sicilia, già alla sua fondazione, quindi vorrei ridare rilancio e slancio a questo tipo di azione, perché credo che mettere insieme tutti coloro che poi sono i promotori di iniziative utili affinché si possa diffondere in maniera intelligente una cultura di un luogo sia appunto interessante farlo. 80 strutture che fanno rete per un'accoglienza sempre migliore. Sì, accoglienza intesa proprio a 360 gradi, quindi un'accoglienza che non mira soltanto al pernottamento e basta, ma che mira a dare contributi, diciamo, di qualità su un territorio, quindi enogastronomia, viticoltura, produzione, accoglienza, turismo, diffusione di quello che è una cultura, di quelle che sono le tradizioni che purtroppo in molti luoghi si vanno perdendo e che invece noi vogliamo enfatizzare e migliorare affinché siano quanto più percorribili ancora oggi, quindi mettere in evidenza anche quelle che sono la nostra sicilianità, la nostra territorialità, le capacità di fare rete e quindi impresa, e quindi produrre reddito e benefici con ricadute anche lavorative importanti. Ma funziona? Vi faccio questa domanda perché è un po' maliziosa, ma certo, è ovvio. Qualcuno dice siamo nella zona versante sud dell'Etna, la gente va a Catania, non va, scusi se mi permetto, a Camporotondo, a San Giovanni della Punta sì, perché è uno snodo importante, a San Pietro Clarenza, a Tremestieri. Mi sono fatto un po' di amici mentre lo sto dicendo, però in realtà è una provocazione per lei. Ed è una domanda utile farla, anche perché c'è una risposta a questa domanda, a questa provocazione. Allora, se non si partisse da quello che è chiaramente un brand che noi dobbiamo cercare di costruire e di realizzare, ho fatto un'analisi, guarda, una sintesi che è questa. Molti territori del Pedemontano etneo rappresentano circa una città nella città, perché sono 180.000 abitanti, quindi riassunti in quello che è l'areale etneo. Quindi immaginiamo cosa significa questo in termini di impatto. Quindi il primo problema che rappresentano, che hanno questi comuni, è quello della mobilità. Tant'è che nel progetto principale che riguarda l'aspetto di rigenerazione urbana del PNRR è stato inserito volutamente, in sinergia con Catania e con tutti i 21 comuni che ne fanno parte, quello che è il progetto di questa ambiziosa realizzazione, quindi creare un collegamento ecosostenibile quanto più possibile rapido e veloce verso e da Catania. Questo proprio per mettere in relazione poi quelle che sono poi le diversità che può produrre Catania, che può offrire Catania e che possono offrire i comuni dell'Interland etneo, tra cui appunto quelli del Galles-Etna Sud, dove ci sono delle appunto peculiarità che sono tipiche di quei luoghi e che magari una città di costa come Catania invece offre per altre
attività, per altre qualità. Noi abbiamo, Mascalluccia una volta era definita la città dei 100 palmenti, no? Quindi abbiamo delle identità, dei luoghi che riqualificati, rivalutati, tant'è che il mio pensiero era quello di creare un catasto dei terreni affinché si potesse identificare quelli che sono i luoghi oggi ancora ripiantumabili a vitigno, così da creare e dare un'occasione di sviluppo a un territorio che magari per molti anni invece ha subito quella che è stata una cementificazione diffusa e spesso finalizzata soltanto alla speculazione edilizia, che non ha prodotto risultati invece importanti. Parliamo un po' del turismo. Che tipo di turismo c'è? Grazie anche a questa importante iniziativa del gruppo di azione locale, GAL. Sì, allora si sta lavorando molto. Mascalluccia ha un'identità di turismo ad oggi che è prettamente riservata a quello che è il settore religioso, no? Grazie anche all'attività delle parrocchie, di tutta una serie di coloro che si sono spesi nel corso degli anni per rilanciare quello che sono la valorizzazione di tutti quelli che sono i luoghi più importanti di Mascalluccia. Noi abbiamo moltissime chiese, molte delle quali erano abbandonate, che sono state restaurate proprio recente, anche grazie alla Sovrintendenza ai Beni Culturali che ha fornito un contributo per la riqualificazione di alcune di queste chiese. Mi riferisco anche al comparto di Madonna e Lasciara, quindi il santuario all'interno del quale oggi c'è un grande fermento. Ogni anno lì si organizza un evento con cadenza annuale dove partecipano veramente una moltitudine di fedeli e che rilancia quello che è un territorio che purtroppo era stato, come molti altri, seppellito dalla lava, che poi invece dalle ceneri è rinato. Quindi questo è anche turismo religioso? Sì, questo fondamentalmente sì. Si sta mirando invece a riqualificare anche quelli che sono gli spazi poi della socialità. Stiamo riqualificando il Bosco Monteciraulo, che è un altro polmone d'eccellenza del nostro territorio, che per molti mascalucioti o mascalucesi che si voglia dire era sconosciuto, no? Oggi invece lo stiamo riqualificando, rendendolo fruibile a tutti. L'abbiamo riaperto già da diversi anni e la gente si sta riappropriando di quelli che sono dei luoghi poi importanti. Accanto a questo, appunto, se mettessimo le teste del mosaico all'interno di tutto quello che è un progetto più ampio, io ritengo che le prospettive future possono avere... L'auspicio è assolutamente condivisibile, perché poi anche proponete un percorso, tra l'altro, non è soltanto rivalutare questo o quel comune. No, proprio c'è una sorta di promenade, no? Che poi deve essere questo elemento di connessione. Ci accenna un po' qualcosa di questo? Sì, come no, certo. Allora, questa promenade vuole essere appunto il filo conduttore di un progetto comune dove poi ogni specifico territorio deve valorizzare quelli che sono proprio le peculiarità locali, in modo tale da dare un'offerta quanto più ampia possibile e diversificata affinché ogni territorio venga riconosciuto per un'identità specifica. Qui davanti, se rivediamo quella piantina che ha portato lei, che è bellissima, con tutti quei colori. Per esempio, vediamo da dove vogliamo cominciare. Ad esempio, Mascalluccia, roba sua. Quindi... Sì, Mascalluccia è chiaro che punta a quello che è il brand d'eccellenza. Noi tant'è che, come ribadivo prima, anche all'interno di quello che è il progetto del PNRR abbiamo posto una fermata proprio sul polo del Bosco Monteciraulo affinché chi arriva a Mascalluccia deve avere la possibilità di un parcheggio scambiatore, di un luogo in cui essere ricevuto e dare un'offerta formativa diversificata. Poi verso San Pietro noi siamo al Valenza, centro, vede, quelli rossi siamo noi. Allora, questo coinvolge tutto l'asse di questi comuni e si amplia ancora di più con quello che è appunto il progetto del PNRR. Questo diventa invece focus di una serie di attività. Partiamo da Camporotondo, perché sta sul margine sinistro, ad esempio quello potrebbe diventare un polo per lo sport, perché già ci sono una serie di strutture che si intendono valorizzare attraverso dei fondi e quindi cercare di fare pedissequamente in tutti gli altri comuni quello per cui sono già vocati. Quindi se Camporotondo oggi ha delle caratteristiche tali che possono dare funzionalità sia in rapporto alla città, sia perché proprio nell'immediato confine, no? Possono dare la specificità di quello che è lo sport, quello secondo me è il territorio dove farlo. Poi abbiamo San Pietro Clarenza. San Pietro Clarenza, ad esempio, ha altre peculiarità, così come anche Belpasso, che è limitrofo, hanno delle zone degradate, dei villaggi, che potrebbe invece essere riqualificati e essere resi poi fruibili a quello che è l'accoglienza o altri settori. Noi puntavamo a quello che rilancia invece quelli che sono i nostri spazi urbani, a partire appunto dal Bosco Monteciraulo a cui accennavo prima, e a rilanciare soprattutto quello che è il polo d'eccellenza, tant'è che abbiamo acquistato un locale importante, no? Il Pontificio Istituto delle Missioni Estere, acquistammo già sulla fine della scorsa amministrazione. Dove? A Mascalluccia,
e quello deve diventare polo d'eccellenza. Stiamo lavorando appunto con l'assessorato, con l'onorevole San Martino, affinché questo possa diventare polo d'eccellenza a livello proprio provinciale, cioè della fascia del catanese in qualche modo, no? E ci stiamo lavorando su questo, abbiamo, spero, anche la possibilità di avere un contributo importante per riqualificare parte di queste strutture, così da rilanciare quello che sono le economie. Bene, complimenti e buon lavoro per questo lavoro proficuo a Vincenzo Antonio Magra, che è sindaco di Mascalucia e presidente di questo gruppo di azione locale che avete visto, questa sinergia, si chiama GAL, Etna Sud. Oggi abbiamo avuto una serie di esempi di come l'unione fa la forza, come si diceva una volta, ed è veramente essenziale, ma è molto importante. Grazie, buon lavoro. Grazie a voi. Adesso noi ci guardiamo l'almanacco e poi arrivano le stelle con Marco Amato. State con noi, buongiorno Sicilia. Oggi è la giornata mondiale del Parkinson, istituita per ricordare il dottor James Parkinson. Questa giornata rappresenta un momento cruciale per condividere conoscenze e sensibilizzare sull'impatto che questa condizione ha non solo su chi ne soffre, ma anche sui loro cari. La comunità di Warruwi, situata su un'isola al largo dell'Australia, è un esempio unico di convivenza multilingue, con 9 lingue indigene parlate da circa 500 abitanti. Questo fenomeno dimostra come le persone possano comprendere una lingua senza necessariamente parlarla fluentemente, mantenendo viva la lingua dei propri antenati. Non avere peli sulla lingua. Questa espressione è associata a una persona che dice tutto quello che pensa, sincera di natura, disposta ad accettare qualsiasi giudizio pur di dire le cose come stanno, con franchezza e schiettezza. Come è facile intuire, se avessimo i peli sulla lingua sarebbe difficile parlare. Chi non li ha, quindi, dice tutto quello che vuole dire con estrema facilità. Lui di sicuro peli sulla lingua non ne ha. Di chi stiamo parlando? Al massimo c'hai il caffè in questo momento. È Marco Amato, buongiorno. Adoro il caffè, come ti invidio. Buongiorno. Buongiorno. Oggi è una giornata di outing perché ho deciso finalmente di svelare il mistero che qualora e laddove non si fosse capito, adoro il caffè. Sì. No, non si era capito, c'era un sospetto, però ancora non era chiaro. Va bene, allora, che ci narri oggi? Allora, oggi vi narro di un personaggio che trovo incredibilmente simpatico perché, come più volte ho dichiarato, io sono un grande patito di MasterChef e quindi ho deciso di parlare dell'avventura che per adesso sta vivendo uno dei giudici più amati di questo programma, che è Gio Bastianic. Ecco. Eccolo là, italo-americano, anzi serbo-americano, è assolutamente un grande imprenditore, ha fatto delle cose meravigliose ed è del segno zodiacale della Vergine. Ecco, vedete, per adesso è un concorrente ad un reality show, è all'Isola dei Famosi che quest'anno conduce Vladimir Luxuria. Ed ecco che la kermesse inizia. Siamo alle prime battute di questo show e appena sbarcato Gio Bastianic con la sua simpatia ha assolutamente conquistato tutti. Sicuramente io tifo per lui, anche se rischia grosso perché nei 4 finalisti della prima nomination dell'isola, assieme ad altri 3 concorrenti. E beh, è proprio il segno zodiacale a cui appartiene che per adesso non gli porta granché fortuna, proprio perché ci sono un po' di difficoltà per il segno della Vergine. Vi ricordate ieri che vi avevo detto che Marte e Saturno sono congiunti e si oppongono in pesci e sono appunto opposti al segno zodiacale della Vergine. Ma vediamo se l'astrologo la imbrocca anche questa volta la previsione. Io dico che Bastianic ce la farà. Sicuramente avrà modo di farsi amare durante questo reality e di recuperare come solo la Vergine brava e simpatica quando si apre sa fare. E adesso parliamo un po' di stelle perché oggi non è
semplicemente un giorno dedicato a Marte e Saturno, ma è un giorno in cui il Sole si congiunge perfettamente a Mercurio in Ariete. Mercurio è retrogrado, quindi è fermo per ora. La presenza del Sole, che tutto fa fiorire, ha tutto da energia, toglie un po' questo moto statico da Mercurio, quindi ritorna una capacità comunicativa importantissima per tutti i segni zodiacali di fuoco e degli aria, tranne che per la Bilancia, perché chiaramente è in opposizione. Ma non è solo questo, perché oggi la Luna se la intende con Nettuno e se la vede con le suggestioni di un Plutone un po' complicato da gestire. Oggi insomma è una giornata piena di emozioni, di cangianze e di tutta una serie di liberalità espressiva di idee, di sentimenti che attraversa tutto lo zodiaco. Chiaramente in pole position abbiamo i segni di fuoco Ariete, Leone e Sagittario, che si avvalgono della potenza di Sole e Mercurio e diventano più discorsivi, incisivi e assolutamente dialetticamente portati alla soluzione di tante cose. Benissimo anche Terra, Toro, Vergine e Capricorno, proprio perché la Luna oggi li rende pieni di sentimento. È importantissimo per il Toro, che finalmente ha qualche sicurezza in più in amore, perché il Toro è un segno che ama le certezze, non ama l'imprecisione. Per la Vergine, che finalmente recupera un po' di sostegno, proprio perché è un periodo complessissimo per questo segno zodiacale, ma che ritrova nella carezza degli affetti e nel sostegno amicale il consiglio giusto per uscire da alcune impasse. Capricorno, sempre splendido per adesso, beato tra le stelle questo segno zodiacale, che passa da un'azione costruttiva all'altra, quindi benissimo anche per loro. Bene, anche gli Aria, Gemelli, Bilancia, Acquario non sono affatto messi male, soprattutto i Gemelli, perché è un pianeta di Mercurio e oggi il Sole è corroborante proprio con il loro pianeta guida. Quindi, cari Gemelli, che aspettate a creare alleanze, affari, cooperazioni e collaborazioni? È il vostro momento per realizzare tutte queste cose. La Bilancia è un po' più svantaggiata perché l'opposizione solo Mercurio oggi la rende un po' complicata, non riesce ad esprimere bene tutti i suoi sentimenti o i suoi pensieri, è un po' confusa, è un po' presa dalla botta la Bilancia, ma sarà sorpresa di più dai sentimenti che le appartengono e che gestisce in maniera più brillante. A proposito di segni brillanti, Acquario, segno delle stelle, sempre più avvantaggiato nella sua creatività, nelle sue uscite sociali. L'Acquario è un segno abbastanza restio ad aprirsi, ad esprimersi. Quando lo fa però riesce assolutamente affascinante e a volte spettacolare, un vero e proprio animale da palcoscenico, e questo è il momento giusto per sfruttare questa attitudine. E per ultimi i segni d'acqua, Cancro, Scorpione e Pesci, che hanno dalla loro una luna strepitosa. Il Cancro, che deve stare comunque sempre attento a non esagerare, che si muove su un filo sentimentale e familiare un po' delicato per adesso da gestire. Lo Scorpione invece risulta assolutamente più sicuro e creativo e tutti i trigoni dal segno dei Pesci gli fanno gioco per una costruzione, un assetto carrieristico, affettivo e gestionale assolutamente molto solido, prevista a breve partenza per lo Scorpione. Pesci per ultimo, ecco, un segno zodiacale che sta sorprendendo tutti per la forte coesione di Saturno e Marte, che lo rendono assolutamente vincente e decisionista. Oggi molto morbido e protettivo, e in seconda casa si trova Sole e Mercurio, quindi oggi per i Pesci dire la propria varrà sicuramente il plauso di collaboratori e colleghi. E detto questo vi auguro una splendida giornata e torno al mio adorato caffè. Grazie, altrettanto a te, con invidia naturalmente, che è il suo caffè adorato, Marco Amato. Allora, rientriamo in studio con Angelo Gagliano, oggi morbido, mentre io sono in partenza. Non lo so, l'ha detto Marco, quindi sarà così. Vogliamo dare un'occhiata ai quotidiani, sì, guarda, a parte lo scherzo? A proposito di Amadeus, ci sono degli indizi, ulteriori indizi. Sì.
è più vicino questo divorzio tra la Rai e Amadeus dopo l'annuncio informale di non voler rinnovare il contratto. Ad attenderlo ci sarebbe la Warner Bros. Discovery con un game show quotidiano, e sul 9 potrebbe arrivare anche I soliti ignoti, i cui diritti Rai sono in scadenza. Quindi questo è il discorso. Un'altra cosina aggiungo: per gli studi classici podio mondiale all'Università La Sapienza, ma ci sono buone notizie perché le università italiane sono settime nella classifica globale. Torniamo indietro nel tempo, 11 aprile del 1814, Napoleone riceve l'ordine di recarsi in esilio all'isola d'Elba. Sì, perché c'era stata la disastrosa campagna di Russia, è finita l'epoca delle conquiste imperiali ed è costretto a abdicare in favore del figlio. Passiamo adesso all'11 aprile ma del 1961. Bob Dylan debutta in pubblico da un anonimo locale della Grande Melace di New York alla ribalta mondiale, viaggiando tra folk, poesia, arte e impegno sociale. La scalata al successo del menestrello di Doolittle al secolo Bob Dylan è iniziata. E ancora, chiedo scusa, siamo nel 77 perché muore Jacques Prévert, poeta dell'amore, eccolo qui. In gran parte della sua produzione dominato proprio da questo sentimento spontaneo e libero, visto come unica fonte di salvezza. Negli anni 30 Prévert promuove un teatro sociale. 11 aprile del 1988, Bernardo Bertolucci, eccolo qui, giovane, eccolo, vince l'Oscar con il miglior regista per il film L'ultimo imperatore, bellissimo, conquista anche il premio come miglior film. Arriviamo a tempi più recenti, 11 aprile del 2006, grazie all'intercettazione dei pizzini, dei pacchi della spesa, della lavanderia, gli agenti identificano il rifugio di Provenzano e dopo altri 10 giorni di accertamenti lo catturano e il boss non oppone alcuna resistenza. 11 aprile del 2011 entra in vigore in Francia la legge che vieta di indossare il burqa e anche l'hijab. Vietato indossare in pubblico anche maschere, caschi e altri occultamenti del volto che rendano impossibile la riconoscibilità delle persone. Oggi dobbiamo fare gli auguri a Aldo Baldi, che è il cantautore toscano, eccolo qua, nato nel 1959, tra i pochi a essersi aggiudicato la vittoria sia nelle nuove proposte che nella categoria campioni a Sanremo. Nel 92 in duetto con Francesca Lotta hanno vinto il festival con Non amarmi. Il brano è stato rilanciato, poi ve lo ricorderete, da J-Lo, Jennifer Lopez, il suo album di debutto. Un testo fortemente autobiografico perché racconta la storia di un uomo come lui, non vedente, comprensibilmente impaurito di poter essere amato solo per compassione o, come suggerisce il testo della canzone, per il gusto di qualcosa di diverso. Cioè, allora, se è per questo non farlo, e noi adesso lo ascoltiamo in questa bellissima interpretazione di Baldi con Anna Tatangelo. Buon compleanno a voi, buona giornata, appuntamento a domani, buongiorno Sicilia. A domani.